Un caro saluto a tutti gli amici della Tenda TV, io sono Don Marco, il parroco di Santa Giustina e sono qui per presentarvi il presepio pasquale che è stato anche quest'anno allestito nei locali dietro la canonica. Beh, tutti sappiamo che cos'è il presepio e giustamente lo associamo alla festa del Natale. Ecco, non tutti però sanno che esiste anche il presepio pasquale, che anziché ricostruire la natività di Gesù, ricostruisce gli ultimi avvenimenti della sua vita in questo mondo, a partire proprio dall'ingresso a Gerusalemme la Domenica delle Palme. Ecco, io già ringrazio i presepisti e mi congratulo con loro perché hanno fatto un ottimo lavoro. Pio, Marco, Matteo e Lorenzo. Grazie davvero. Sono stati previdenti perché prima che cominciasse tutta l'emergenza legata al coronavirus loro avevano già preparato il presepio. Adesso non sappiamo quando lo potremo aprire al pubblico, speriamo presto. Ma intanto grazie a Federico e alla Tenda TV facciamo questa ripresa che vi permetterà, se non altro dalla televisione o dai computer, di vedere il bel lavoro che i nostri presepisti hanno fatto. Volevo fare due semplici riflessioni sul presepio pasquale e sulla passione di Gesù. Quest'anno purtroppo non abbiamo potuto fare la Via Crucis, non potremo vivere neanche pubblicamente le celebrazioni della Settimana Santa e quindi a maggior ragione questo presepio pasquale diventa il modo anche per recuperare in qualche modo questa mancanza. Ecco, la prima riflessione riguarda la solitudine di Gesù. Gesù affronta la sua passione sostanzialmente da solo, nell'abbandono. E non possono che venirmi in mente in questo momento le tante vittime del coronavirus che nell'abbandono sostanzialmente portano avanti la loro degenza e che purtroppo tante volte nell'abbandono e nella solitudine prendono congedo da questo mondo. Però pensavo anche che in realtà Gesù non è proprio solo. Durante la passione ci sono alcuni amici che gli restano vicini. C'è innanzitutto Maria, sua madre, Maria Maddalena, altre donne, la Veronica, il Cireneo che lo aiuta a portare la croce, Giovanni, il discepolo che Gesù amava, e altre persone che non lasciano solo Gesù nel momento della sua passione e morte. Ma soprattutto c'è Dio Padre che non abbandona il suo figlio sulla croce e alla fine lo fa risorgere dalla morte. Così anche i malati di coronavirus non sono proprio soli. Ci sono i medici, gli infermieri, il personale ospedaliero che si prendono cura di loro nel miglior modo possibile. I familiari, pur non potendo andarli a visitare, sono loro vicini, pregano per loro, cercano di far arrivare la loro vicinanza e direi che tutti noi italiani facciamo il tifo per queste persone, perché possano guarire, perché possano tornare presto, alla salute. E soprattutto vicino a queste persone c'è il Signore, c'è Dio. Pensavo in questi giorni tanti fanno riferimento alle famose pagine del Manzoni nei Promessi Sposi dedicate alla peste. E io penso anche a un'altra pagina del Manzoni, la poesia Il 5 maggio, che parla della morte di Napoleone. Napoleone che l'imperatore che muore da solo nell'isola di Sant'Elena. Però la poesia finisce così: il Dio che atterra e suscita, che affanna e che consola, sulla deserta coltrice accanto a lui posò. Che vuol dire
non c'era nessuno al capezzale di Napoleone morente. Il suo letto di morte, la sua coltrice, il suo materasso era deserto, non c'era nessuno. Però Manzoni dice che in realtà Dio era lì. La grazia di Dio, ecco, era vicina. Così vogliamo davvero sperare che il Signore sia vicino alle tante persone che apparentemente muoiono nell'abbandono. Un'altra riflessione, ecco, la dedico a quello che è il vertice del presepio pasquale della nostra Pasqua, la risurrezione di Gesù. Anche noi dobbiamo pensare che dopo la morte c'è la risurrezione. Dopo questo momento difficile, dopo questo venerdì santo di tenebre, verrà la luce della Pasqua, cioè verrà l'alba di un giorno nuovo, di un giorno migliore. Non dobbiamo perdere la speranza. E anzi direi che la Pasqua in questo senso è proprio la festa della speranza, e lo sia per tutti, per i credenti e anche per i non credenti. Davvero vogliamo augurarci una Pasqua di risurrezione, e che sia una risurrezione sotto tutti i punti di vista. Con questo augurio di buona Pasqua, ecco, vi saluto e di nuovo ringrazio i presepisti e ringrazio anche Federico e la Tenda TV per questa opportunità che ci hanno dato. Buona Pasqua!